questo video ti faccio vedere il Flia Bass. È un basso che è stato creato nel 2009 dalla Flia Bass, appunto una compagnia creata da Flia, il bassista dei Red Hot Chili Pepper. Suo intento era quello di creare degli strumenti che suonassero bene, ma che fossero economici e alla portata di tutti. E il basso è molto, comunque molto economico. Io lo comprai diversi anni fa ad un mercatino dell'usato. L'intonazione è molto buona. È facile da settare perché il ponte è molto, molto bello e molto comodo. Corde passanti. La tastiera è in acero e il corpo, se non sbaglio, in ontano. Ne sono stati fatti di due modelli, scala 34, quindi normale, e scala 30, scala corta. Questa qua è una scala corta, infatti è un po' più piccolino, e monta delle corde fatte apposta per scala corta. Le meccaniche funzionano molto bene, infatti il basso tiene bene l'accordatura. La tastiera si presenta molto, molto comoda e scorrevole. L'elettronica è proprio basilare, molto semplice, un solo pickup, volume e tono. Adesso era tono aperto. Lo chiudo. Come suono è un suono, devo dire, abbastanza aggressivo, molto sulle medie, ma è caratteristico del pick-up comunque al ponte. Se vado a suonare un po' più su, diventa un po' più grosso, ma non tanto. Invece qua il suono è molto bello. Suona bene. Farò un altro video dove metto soltanto l'audio. Quindi segui anche l'altro video. Dimmi nei commenti cosa ne pensi. So che i colori sono molto particolari. Ricordo l'altro che era blu elettrico con il battipenna arancione. Se non sbaglio, ne sono stati fatti quattro modelli. La ditta Flia Bass poi è fallita dopo abbastanza poco, quindi ho letto che ne sono stati creati per il mercato americano circa 2000 bassi soltanto. Una menzione particolare va fatta per la custodia, perché c'è una custodia morbida, voglio fartela vedere perché è davvero molto bella. Fatta bene, ben imbottita per essere un basso economico, ha una custodia davvero figa. Faccio vedere ancora un pochettino qualche particolare del basso. Manico in acero, molto bello. Tastiera è molto scorrevole.